che riceva l'imposto c'è capito tutte le cose accompagnate l'avvocato non vi preoccupate conosco la strada don Fri, mi raccomando con vostra luce, voi dovete essere dolci dolci, non dovete contraddire niente non vi preoccupate accompagnate l'avvocato non vi preoccupate conosco la strada arrivederci arrivederci che dolcissima non c'è più pac non c'è più pac non c'è più pac non c'è più pac signori arriva a lecce la causa è buona, anche se voi però alcune cose private le avete detto però Ah no, avvocato, io sono privato. Signor, se non tanto tanto. Signor, mi raccomando la causa. Un po' dolce, dolce. Eh, no, dolce, dolce. E' un po' dolce. E' un po' dolce. Mi viene, non è. Facci con papà. Marco. Marco, facci con papà. Marco. Marco, facci con papà. E' una risa. Sembra che sono una madre ma santa, però. E se c'è sempre un testimone presente. Buona, signora Maravaggio. Copacalini. Previene di nuovo, signora. Andi, andi. A Marluzzo. Sì, signora. Ah, signora. Ma io sono venuti a me, signora Maravaggio. Ma voi lo sapete che si vedrà un'istratta. Quando un impale va a farci, un pezzo vanno a mille. Un gruppo, un gruppo, quando una, un po' va al freddo. Non un pezzo di quanto che c'è. Mi stanno dicendo, signora, magari dopo ho pubblico un po' a freddo. Eh? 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 Eh, eh? Eh? Eh, eh? Eh? E penso l'impressione che buona. Vogliate rendere i pezzini? Ma guarda qua. Ma voi lo sapete che non è causato un processo? Ma voi lo sapete che mi ha affrontato un processo? Ma che voi la viste facendo essere 12? Noci, noci, noci è 12. Ma facendo meglio stimolo, non non è che non è che un bel uomo? non mi fate prendere uno strumento della vendetta e ci ricordi come basta e nai ci chiedo e fate un po' che contatto e nai e sempre una testa di limone e nanzo però e quando vado fai i conti sarebbe proprio ora e quando ci sono testi morti non vuole affare ma non vuole affare no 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 si è una testa di limone e sempre Grazie Grazie. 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 Grazie a noi. My wife is standing there, where I talk to you… Who says to me to me, my husband is speaking before you speak. Allora… You want me to hear it sound like I've heard now… So there! So there! Oh, come on! You're here, brother! No, in little거�. Why not? If a person can talk that with a girl isn't there? It's better that the mom was present. You understand? Look with this lady, Capirai che se per il passato ho voluto sapere qualcosa E' stato così per semplice curiosità Io dubitare di te Mai, mai, mai Ne ci penserò già mai Perché tu sei la bella dei mariti Sei il modello dei mariti Hai capito? Parlaci tu con questo signore Vedi cosa vuoi, cosa vuoi dire E poi se vuoi Ma se credi mi vuoi sapere qualche cosa Hai capito? Maritielo mio Bello, bello Bello Che magica pazza E' così un bacco non lo faccio male Ecco qua il signore E' bellissima E' quanto non lo dà E' felice che c'è l'altro Io ho passato il film Per lui di sempre Grazie Oh, che guardaporto con cumbino Signore, mi sbagliava, non è qua Che cosa? Il fotografo è a piano di sopra E' piacere Il ritratto, no? Ti dovete fare il ritratto Che ti ha fatto? Io sto volendo parlare con voi Ma voi siete messi in pochetti oltre? Ah, ho capito Ma quello è gazziosità che te ne Io sono tutto gazzioso Ma voi siete messi in pochetti Ma voi siete messi in pochetti Mi comuniciamo Ma quando vi dico quello che sono da fare Ma voi li venimbo Li venimbo Li venimbo Poi se non lo vuoi Che ti viene a prendere Sì, ma ti venimbo Li venimbo Ma voi è un pochetto Stantina E' più una signorina Per finta nella vostra casa al Pino Piano Sì, con una certa ballerina E' magacciof Per l'attuto E l'estate ho detto Che il proprietario Non intende fintare la donna Capito Non si vuole più a voi Ma capo che è un uomo Me lo sono immaginato Perché forse Ha in questo bello ritmo E per come che sono dentro Ma sapete Ci sono le eccezioni Quelle cattive E quelle buone E' proprio buona E' un angelo E' un fiore di virtù E' un bustaccio Solterrò Scusate, ma Questa è Ma voi se aveste padre Oh! Ma che mi siete Lo pare Non è che non è bello Come una figlia Come non esagerare Anzi Ma voi raccomando come All'uscente Un giorno Mentre passi in cielo Non piegare La luce Che passi in cielo Sicuro Spesso All'un giorno La cittiva tutto quel vento E che dà? E voi avete a fare un strumbo E quando siete E non è che se avessi E voi avete a fare un strumbo E voi avete a fare un strumbo Ma voi avete Quelle ragazze L'abbiamo rimesso alla scelta l'ombre. Mi chiamano stare e le dissi. Signor William! Li dà la lì qui sotto! Fai un attacco! Ma ora se non vuoi! Ma qui? Se mi chiede l'accompagnia a finire la casa. Allora! La casa mia! Non voglio mai riuscire che lui si lavora mia moglie all'età non va a farci. Ah! Voi siete ammogliati! Sì signor! Infelicemente ammogliati! Ma felicemente date di due e due! Due e due! Due pipì! Due pipì! Due pipì! Ma lui mi chiamerà lui fa un cipì! Ah! Le dà lì! Se lui c'è lì molto bello, molto bello! Che quando mi vise mettere la mano qua! Ma che dici? Mi fanno un sacco di novi! Ma che me lo rispotto! Puglia! Pabu! Pabu! Puglia! Pabu! Pabu e Pabu! Puglia me lo! Za za! Pabu! Pabu! Pabu che dicevate della ballerina! Ah già! Puglia! E mentre doveva accompagnare il figlio ragazzo... e per l'estate vi racconto tutta la sua storia vi facendo tanta pietre, tanta pietre che da 8 mesi non vi sono finata la lascia e lei non lo sa che siete ammogliati ma che devo sapere, ma che devo sapere vedete quanto? è proprio l'altra sera, mi dicete �uhuhum e lui dicete ma è chiaro ma i significa che non ce ne sono mettete a sedere non mossa sicuro non mossa allora No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, no.